Allora, rieccoci insieme. Parliamo di grandi centri commerciali. Recentemente anche in provincia di Venezia ne è stato aperto un altro molto molto grande, un polo attrattivo, che ha comportato delle nuove assunzioni, adesso si tratta di capire come, eccetera. Quindi possibilità occupazionali per molte persone, anche di una certa età. Come l'avete vista questa realtà? Allora, Ci i piccoli negozi. piacerebbe, ci piacerebbe che fossero delle nuove possibilità. Di fatto sono delle possibilità come un lavoro a chiamata, dove ti chiamo per 3 mesi. Fra 3 mesi la metà di quelle persone saranno a casa, rimarranno malissimo, il resto rimarranno tutti i contratti a termine e a seconda di come andrà il centro, perciò cercheranno di dilatare il più possibile questi contratti a termine e finché hai un contratto a termine che ti rinnovano di 6 mesi in 6 mesi non hai una stabilità. Sono contratti a termine, quindi non Sì, sono... solo contratti a termine. È difficile che al giorno d'oggi ti assumano con un contratto a tempo determinato nella grande distribuzione. C'è tutto un iter, contratti a termine, apprendistato e dopo 4-5 anni in genere assumono. Questo dico la grande distribuzione. Poi Gli c'è la altri grande negozi distribuzione invece più italiana e non voglio neanche io monomarca. fare nomi, che invece ha un'attenzione in più rispetto alle multinazionali e noi vediamo i dati che assumono invece ancora, magari prendono gli apprendisti, se li curano nel tempo, gli danno una buona formazione e su 100 apprendisti magari ne confermano il Quindi è 95%. una buona situazione Sì, sì, noi questa. vediamo una grande differenza tra un'azienda italiana e una Ecco, multinazionale quello che estera. voglio capire è questo. Alcune persone che sono state prese, delle signore peraltro, facciamo l'esempio delle donne, dopo andiamo anche a parlare delle donne, no? In questi grandi centri commerciali come anche in altri erano inoccupate, non avevano occupazione, avevano perso il lavoro, sempre in settori analoghi, comunque è stato un forte respiro, con prospettive comunque di tempo indeterminato, dopo determinato periodo, per monomarchi italiani, eccetera. Insomma, per una signora di 45 anni, di 50 anni, trovare un'occupazione come commessa in un centro di un certo tipo, piuttosto che stare a casa, non avere il lavoro, col marito magari in cassa integrazione, è una cosa importante. Sì? Quindi può dare un volano di occupazione, però, come diceva lei, c'è un però. Eh sì, nel senso che è sempre poco chiaro. Noi siamo molto italiani, chi fa diciamo, i colloqui e assume le persone non è la di estero, ma il responsabile magari del punto vendita che ha un diktat. Tu dici, devi sempre dire la cosa meravigliosa e perciò vengono anche molto spesso ingannate queste persone. Ti Cioè, in che dicono senso? ti faccio un contratto a termine e poi alla fine del contratto a termine vedrai se tutto va bene, nel senso se sei predisposto a questo lavoro, se comunque la prova va bene verrai confermata. Questo non succede quasi mai, perciò vengono ingannate. Va bene che lavori 3 mesi, 4 mesi, 5 mesi, però poi con altrettanta facilità alla fine del periodo, magari il giorno prima ti dicono mi dispiace ti lascio a casa. Allora, mi piacerebbe, se lo so prima, programmo anche una vita. Mi piacerebbe maggiore trasparenza, dire, guarda, io non so come andrà il punto vendita, facciamo così, io ti posso dar lavoro per 6 mesi, dopo 6 mesi vedremo insieme se c'è l'opportunità o meno di proseguire il rapporto di lavoro. Ecco, questa trasparenza la vedo sempre meno e queste donne che vengono da noi dicono, ma come? Mi aveva promesso mari e monti. E invece dall'oggi al domani mi ha lasciato a casa senza neanche un preavviso. Ecco, a questo proposito, avete tanti licenziamenti da seguire? Ne abbiamo tanti, noi come categoria non seguiamo solo il supermercato, la grande distribuzione di abbigliamento, ma abbiamo il commercio vuol dire anche l'impiegata in uno studio o altri tipi di figure. E perciò c'è un tessuto che non lavora con l'estero, quello che lavora solo con l'Italia, che è ancora in difficoltà. Cioè, c'è stato un miglioramento della situazione, perché poi teniamo conto che non esiste la cassa integrazione, che non ci sono nessun tipo di situazione di tampone o ancora di salvezza. C'è stato un miglioramento, l'avete riscontrato oppure no? Siamo ancora in un baratro
in discesa o una fase di stallo per quel che riguarda la vostra Allora, posizione? entro proprio nel tecnico. Il contratto del commercio ha la possibilità di avere alcuni ammortizzatori differenziati. Io ho la cassa integrazione straordinaria per le aziende sopra i 200 dipendenti. Da Per questo, adesso esatto. anche dai 50, quello che era prima in deroga di ogni anno, che comunque voleva dire se c'è la finanziaria che me lo finanzia ne hai diritto anche tu, adesso è diventato stabile, perciò dai 50 ai 200 dipendenti finalmente ce l'abbiamo anche noi, conquistato con le unghie delle donne. Sotto i 50 dipendenti avevamo solo la cassa in deroga di questi anni, che ormai è un ammortizzatore imperfetto, dico io, che non dà stabilità, perché se mi viene pagata dopo 8-10 mesi, io ho questa brutta abitudine di voler mangiare 2 volte al giorno e perciò è impossibile anche certe volte da proporre. Perciò ci organizziamo azienda per trovare delle soluzioni, perché comunque il sindacato si deve rapportare rispetto a una realtà diversa da un'azienda all'altra e cercare di trovare soluzioni. Nel tempo noi abbiamo aumentato il numero degli iscritti. Ci teniamo tanto alla nostra rappresentanza perché è diventata più forte nel tempo e meno male, la Filcams nella CDL ad esempio è diventata la prima categoria degli attivi, ha superato i metalmeccanici e questo vuol dire che comunque noi il lavoro che stiamo facendo nel territorio, che non è sempre conflittuale, è il cercare di trovare delle soluzioni insieme, perché questo ci chiedono i nostri iscritti. C'è un rapporto diverso che dalla grande fabbrica. La grande fabbrica hai un modello organizzativo, nel negozio di 3 addetti hai bisogno di trovare soluzioni. Assolutamente. E in questi anni specialmente perché c'è una conciliazione dei tempi e un peggioramento delle condizioni delle donne che è importante, perché la crisi ha espulso specialmente le donne dal mondo del lavoro. È espulso perché peggiorando le condizioni le ha in primis obbligate a lasciare il posto di lavoro. Molto spesso lo fanno le aziende, specialmente in questo settore, che dicono devo ridurre il personale, magari gli do 2000 euro alla donna, perché piuttosto se devo scegliere fra un uomo e una donna, lascio a casa la donna. Non ha guardato le competenze e ha guardato il lavoro migliore che sta facendo all'interno dell'azienda, ma lascio a casa la donna. Per che cosa? Per un discorso di ruolo familiare? Per un discorso di ruolo familiare, perché non se la sentono magari di licenziare un dipendente nelle aziende più medie e piccole, licenziare un uomo, perciò se prima posso espello dal mondo del lavoro, Anche se costa meno. anche se costa meno. C'è un gap da noi nel 30%. Infatti. E noi che le buste paga le vediamo, mi ricordo una volta qualcuno ci dice scusami ma fammi capire questa cosa, come puoi tu dire che c'è una differenza di retribuzione? I contratti sono quelli. Sì. Sì, io che le vedo le buste paga, vedo che i minimi salariali sono uguali a tutti, poi magari il dipendente uomo ha un super minimo che gli va a alzare la busta paga. Ecco spiegato come... La questione. Esatto. Alcuni pongono anche l'obiezione, ma perché allora il sindacato che è rappresentativo di queste categorie, che appunto dice, non fa delle azioni forti, importanti, che dovrebbe a questo punto agire con il governo, anche in passato soprattutto è stato quiescente, silenzioso con il precedente governo che ne ha fatti di cotte e di crude, sintetizzando al massimo, perché poi nei vari ambiti che vi hanno visto, che vi vedono coinvolti, dagli anziani, Sì. pensionati, ai lavoratori, è successo di tutto e di più, riforma del lavoro e pensioni sono stati la tragedia che ci portiamo avanti ancora adesso, pur non essendone consapevole chi l'ha attuata, perché mi sembra... E allora che cosa Mi piacerebbe rispondete? occupare il Parlamento con un sacco di donne, con le ramazze, perché sono le donne delle imprese di pulizia, con le impiegate, con magari un mouse per far capire i nostri mestieri, il turismo, la divisina che si utilizza nelle mense. Di fatto il nostro è un esercito di donne che sono parcellizzate nel territorio, perciò è difficile da rappresentare perché manca proprio la rappresentanza e vengono poco ascoltate. Tipico è quello che è successo pochi mesi fa, che comunque non abbiamo ancora concluso. A livello nazionale la spending review ha tagliato, partendo dai costi, quelli che devono essere dall'alto, i dirigenti che hanno rimandato ai livelli sotto, è rimandato.
è rimandato. Alla fine che cosa hanno eliminato? Le imprese di pulizia. Le donne che comunque se prima avevano 2 ore di lavoro al giorno, adesso magari hanno la mezz'ora al giorno. Le donne che in genere non riescono ad avere nessuna, la donna delle pulizie, un impiego a full time, e c'erano a rischio 24.000 posti di lavoro. Mamma mia. E quando ce ne siamo accorti? Quando le scuole erano sporche, perciò magari il preside ha dovuto chiudere la scuola perché è inagibile vista la sporcizia. Ma come? Se prima te la pulivi adesso non riesci più a farlo? È logico, se prima la pulivo in 2 ore adesso in mezz'ora, non è che io sono Spider-Woman. Questo succede nei nostri settori, perché noi le chiamano le invisibili, cioè a un certo punto ci sono 2 tipi di invisibili, le invisibili come le donne delle imprese di pulizia. Si apre la porta dell'ascensore perché vai nel palazzo che deve essere pulito, e ci sono tante persone: no, non entro insieme alla donna delle pulizie, vada pure entro la volta successiva. Perciò le invisibili che non vogliono salire insieme alla donna più pulita perché fa le pulizie. Oppure le invisibili commesse che sono ben visibili ma vengono maltrattate con arroganza rispetto alle condizioni di lavoro, e ce ne sarebbero delle cose da dire. Tipo? E comunque la nostra rabbia perché si è maltrattati nel posto di lavoro, io la devo scaricare. Perciò dove la scarico? Dove io mi sento più forte. Perciò vado in gastronomia e se ci sono 2 persone in fila non aspetto diligentemente il mio numero come ho preso il numeretto, ma mi devo sfogare, alzare la voce e dire: ma è possibile qua che bisogna aspettare tutto questo tempo per essere serviti? Io che ero lì, l'ho visto, era arrivato da 3 secondi. Certo, E ti scarichi su qualcun altro certo. che sta lavorando. Chiaro. Allora, siamo arrivati al termine. Avete qualche azione da intraprendere a breve? O avete fatto già degli Abbiamo incontri? fatto una bella iniziativa regionale, unitaria naturalmente, dove abbiamo spiegato il nostro disagio, e insieme a noi si sono schierate, ma non oggi, da parecchio tempo, Ascom, Confesercenti e la CEI, la Chiesa, per portare avanti delle campagne insieme. Continueremo con un sacco di altre campagne, prima di tutto far capire al Parlamento per una rivisitazione della legge che porti appunto a demandare alle regioni l'organizzazione degli orari del commercio. Perfetto, grazie mille, vi terremo Grazie. aggiornati su quanto viene fatto e naturalmente gestito a livello del sindacato, ma non solo, anche dell'associazione di categoria naturalmente. E con questo io auguro un buon lavoro alla nostra ospite, a voi un buon proseguimento, noi ci troviamo lunedì, grazie. Buongiorno a tutti.